Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, uno, due, tre, quattro Quattro! Teletubbies! Ciao, ciao! È l'ora dei teletubbies! Tinky winky, tipsy, la la, o, teletubbies, teletubbies, a, no! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Uno, due, tre, quattro Ciao ciao! Oh! Tinky Winky! Tipsy! Lala! Lala! Tata! Ciao ciao! Ciao ciao ciao! Ciao ciao ciao! Ciao ciao! Andiamo a prendere la bici! Che bella la mia bici! La mia bici è rossa, argento e blu! È il mio gioco preferito! Mettiti il casco prima di partire! Con il casco non mi faccio male alla testa! Mi piacciono i freni! Mi piacciono i campanelli! Fanno drin drin! E mi piacciono queste puntine sulle ruote! Andiamo al parco? Sì! Attento quando attraversi! Sì! La mia mamma mi aiuta! Sei pronto? Uno, due, tre... E vai! Pedala! Le ruote girano e girano! Wow! Vado velocissimo! La mia bici è una super bici! Wow! Adoro pedalare! Così si frena! Che fulmine! Andavi velocissimo! Ciao! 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 Grazie mille! Ancora! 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 Ciao! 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 Un, due, tre! Via! Che bella la mia bici! È il mio gioco preferito! Vado velocissimo! Wow! Ciao! Che bello! Ciao! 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 Un giorno a Teletubbillandia i Teletubbies avevano i loro oggetti preferiti. Tinky Winky aveva la borsa. Tinky Winky borsa! Tinky Winky borsa! Tinky Winky borsa! Tinky Winky borsa! Dipsy aveva il cappello. Dipsy! Cappello! Cappello! Dipsy! Cappello! Cappello! Po aveva il Monopattino! Monopatto! Monopattino! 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 la palla di Lala. Lala non ha la palla. Oh, macci d'erbolina. Dov'è la palla? Tutti cercavano la palla di Lala. Cerchiamo la palla di Lala! Cerchiamo la palla di Lala! Palla di Lala! Dov'è la palla di Lala? Palla di Lala! Dov'è la palla di Lala? Dov'è la palla di di Lala? Pallina, sei qui? Ciao, coniglietto! Palla Lala! Palla Lala! Dov'è Palla Lala? Palla di Lala! Dov'è la palla? Palla di Lala? Ma dov'è? Palla di Lala! Palla di Lala! Dipsy ha visto la palla. Oh! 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 La palla di Lala! Dipsy aveva trovato la palla di Lala. Dipsy l'ha trovata! Evviva! Guarda! Dipsy ha trovato la palla di Lala! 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 Urrà! Palla di Lala! Eccola Lala! Oh! Grazie, Dipsy! Palla di Lala! Palla di Lala! Tinky Winky, tieni per favore! Grazie! Tante coccole! Tante coccole! Ora, tutti i teletubbies avevano i loro oggetti preferiti. Tinky Winky aveva la borsa. Tinky Winky borsa! Dipsy aveva il cappello. Dipsy, cappello! Po aveva il monopattino. Momopatto! E Lala aveva la palla. Trovata! Trovata la palla! Evviva! I teletubbies vogliono bene i loro oggetti preferiti. Sì! E i teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del tappi ciao ciao! È l'ora del tappi ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Sentiti! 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 No! No! Ciao ciao, teletubbies! Ciao ciao! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao ciao, teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! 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 Grazie a tutti